Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube e nel mio garage. Oggi sto facendo questo video per rispondere ad alcune domande che mi avete fatto sotto i video della saldatrice che ho pubblicato l'anno scorso, quindi la PSG 120A1, e siccome è giorno 21, quindi domani uscirà la stessa saldatrice con la versione aggiornata, sinceramente non so quali siano le modifiche che hanno fatto, perché anziché essere versione A1 sarà versione A2. Ho guardato le foto, sembra praticamente identica, quindi avranno fatto qualche piccola miglioria interna per quanto riguarda le componentistiche. Allora, adesso farò semplicemente un paio di saldature con questa saldatrice, perché qualcuno di voi mi ha chiesto dopo un anno come ti stai trovando? Ma bene, ho risposto che mi sto trovando bene perché sono riuscito a fare alcune saldature che mi hanno dato soddisfazione e mi hanno chiesto di fare qualche ripresa su alcune saldature fatte adesso su metalli un pochettino più grossi. Quindi adesso farò queste saldature, vedremo come si comporta la saldatrice, perché quando ho fatto la recensione era la prima volta che saldavo, adesso ho fatto qualche altra saldatura, quindi diciamo che ho allenato un pochettino la mano e penso di potervi fare vedere meglio il comportamento di questa saldatrice, quindi potrei valutare meglio se è il caso di acquistarla o meno. Vi anticipo che secondo me, per il prezzo che ha e per le caratteristiche che ha e per le saldature che ci offre, comunque va bene, secondo me è da comprare. Allora, voi tenete questa, la tenete da qua, la mettete davanti agli occhi e guardate la saldatura tramite il vetrino e poi vedremo anche appunto il risultato rimuovendo la scoria. Iniziamo, tenete. Inoltre ragazzi volevo ricordarvi che lo stesso giorno, quindi il 21 maggio del 2020, alla Lidl uscirà per la prima volta la saldatrice multiprocesso, una saldatrice da 200 A massimo, infatti il modello si chiama PMSG 200A1 e permetterà di saldare con elettrodo, filo animato, filo continuo a gas e TIG. Se riuscirò ad acquistarla sicuramente farò anche una video recensione su quel prodotto, quindi iscrivetevi al canale per non perdere nessuna novità. Possiamo iniziare. Allora, prima faccio due cordoni di saldatura, un paio di cordoni senza il vetrino davanti all'obiettivo, vediamo come si comporta e dopodiché farò qualche altra saldatura in modo da avere la doppia visione con e senza vetrino. Allora, sto utilizzando degli elettrodi da 2,5 e la saldatrice la sto impostando a 70 A. Questo è un metallo spesso 5-6 mm, non l'ho misurato, comunque a occhio mi sembra 6 mm. Provo a fare dei cordoni, vediamo come si comporta. E allora, a parte il primo che ho urtato contro la pinza e istintivamente mi sono allontanato, gli altri sono migliori del primo, colpa mia. Aspettiamo che raffreddi un attimo e rimuoviamo questa scoria. Intanto ve lo faccio vedere così. Diciamo che sono dei cordoni che secondo me possono andare. Ora ne facciamo uno più lungo in questo verso e metto il vetrino davanti all'obiettivo, così riusciamo a vedere pure il movimento dell'elettrodo sul metallo. Ok, possiamo iniziare.
E allora, ho fatto un cordone lunghissimo, scusate, tolgo il vetrino, ok, forse il cordone di saldatura più lungo che abbia mai fatto nella mia vita. E allora, dai, a me piace. Allora, adesso aspettiamo come al solito, forse c'è l'esposizione un po' da regolare, e infatti, così nel frattempo, mentre faccio queste regolazioni, si, si raffredda. Aspettiamo un pochettino, perché comunque la saldatura è abbastanza lunga. Che bello, eh? È un po' storto. Allora, diamo un paio di martellate. Perfetto. Allora, questo è il cordone di saldatura che si può ottenere con questa saldatrice, che secondo me non è male. Ora facciamo una cosa, stacco l'inquadratura e faccio una ripresa da vicino con una zoomata in modo che potete apprezzare meglio. Allora, questa è la saldatura che sono riuscito ad ottenere. Mi avete chiesto di fare un video in cui vi mostravo come si comportava e secondo me questo comportamento per una saldatrice da hobbista può andare bene e sicuramente in mano ad un professionista, comunque chi lo fa da molto più tempo, le saldature riusciranno ancora meglio. Allora proviamo a saldare anche questo pezzo di ferro da 5 mm. Metto sempre il vetrino davanti, ho ribaltato il telefono così abbiamo anche uno zoom che ci permette di vedere meglio. Vediamo se riesco a fissare il vetrino da questa parte. Ragazzi, non so cosa sia accaduto, mentre stavo parlando mi sono reso conto che non stavo registrando. Peccato. Comunque, adesso la rifaccio dalla parte opposta. Allora, siccome sono convinto che la ripresa si sia staccata mentre muovevo il vetrino, facciamola direttamente senza vetrino e poi lo vediamo direttamente, appunto in diretta tutto. Ok, così non abbiamo dubbi. Aspettiamo che raffreddi. Vi prometto che realizzerò questo benedetto banco di saldatura prima o poi, perché ci vuole assolutamente. Non mi sono ancora organizzato, era una cosa che dovevo fare prima della quarantena e invece con tutto quello che è successo a causa di questo virus mi sono bloccato, non sono più andato a comprare il materiale. Siamo rimasti a casa come è giusto. Allora, faccio vedere prima di rimuovere la scoria. La scoria si rimuove facilmente, subito. Senza alcuna interruzione. Questo è il cordone. Adesso facciamo una zoomata sperando che non si stacchi di nuovo l'inquadratura. E allora, ok, dai, il secondo mi è riuscito pure meglio del primo. Valutate voi se è il tipo di saldatrice che fa per voi.
quindi per le vostre esigenze. Secondo me crea dei cordoni di saldatura buoni, anche su metallo spesso. Questo abbiamo detto che è 5 mm, quello di prima è 6 mm, e anche in questo il cordone di saldatura non è malaccio. Ovviamente, ripeto, dipende anche dalla mano di chi salda. E allora, ragazzi, io ho finito con questo video. Cosa dire? Secondo me questa saldatrice funziona bene, riesce a saldare, mi ha consentito di realizzare diversi progettini, tra cui per esempio la menzolina per la smerigliatrice doppia da banco, il carrello per la stessa saldatrice, più qualche altra cosa che ho realizzato, dei cancelletti per i cani, qualcosa per qualche amico. Insomma, l'ho utilizzata, mi sono trovato bene, le saldature ancora reggono bene, reggono anche del peso. Io penso che questo tipo di cordoni per questa fascia di prezzo siano dei cordoni di tutto il rispetto, che consentono di mantenere i pezzi uniti. I pezzi che io ho saldato non sanno che sono stati saldati con la saldatrice della Lidl e ancora reggono perfettamente. Anzi, l'ultimo cancelletto che ho realizzato ha pure dei pannelli in legno e col vento subisce molti strattoni, comunque è maltrattato e sta reggendo perfettamente. Quindi, se vi interessava questo video per capire se questa saldatrice può andare bene o meno per voi, spero di avervi tolto il dubbio. Quindi non mi rimane che ringraziarvi di aver visto questo video fino in fondo. Vi do appuntamento a tutti i miei prossimi video. Vi ricordo di iscrivervi però al canale, cliccare sulla campanella qua giù in modo da attivare le notifiche e ricevere un'email ogni volta che io caricherò un video. E basta, commentate sotto al video così io poi vi rispondo e i vostri commenti mi fanno sempre molto piacere. Quindi commentate, mettete mi piace, eccetera. Ciao da Riccardo e a presto!